Chi è quello là? Vai, vai avanti, non si fa la retromarcia Vai, no, non è l'ultimo giro, vai La blu era a lasciar passare, vai La gupa è l'ultimo giro, vai Per morire Coria è l'ultimo giro No, non la fala Pianto E' un po' come fila quella lì. Vedi che rimette a posto i...